La seconda corsa è una prova dedicata agli aspiranti allievi in salchi a cavalli di categoria G. Sono in 9 al via in una prova molto aperta, nella quale il favorito al gioco è Sympathy Trio con il numero 3 Niccolò Mollo, l'alternativa Cleopatra Caff e Venanzo Jet, i due più seguiti, poi Batman Griff e Argo Spritz, gli altri sopra il 10 contro 1, autostart che inizia a muoversi. Si va in partenza per questa seconda corsa dall'ippodromo Arcoveggio. Come detto, aspiranti allievi in salchi a cavalli di categoria G con il numero 1 Penna Bianca Horse, 2 Cleopatra Caff, 3 Sympathy Trio, 4 Argo Spritz, 6 Balsamo Leone, in seconda fila 7 Zilla Font, 8 Venanzo Jet, 9 Bohemian Rhapsody, 12 Batman Griff. Autostart che ha raccolto i partecipanti entra in retta e si appresta a lanciare la seconda corsa con veloce Cleopatra Caff che mantiene agilmente la testa da Argo Spritz mentre cerca di parcheggiare Sympathy Trio, poi allo steccato Penna Bianca Horse che precede Zilla Font. E così Argo Spritz che prova a insistere su Cleopatra Caff, visto che per il momento è rimasto allo scoperto, 14-3 per il lancio iniziale con Cleopatra Caff in vantaggio, Argo Spritz che si deve adeguare di fuori, poi alla corda Sympathy Trio che precede Penna Bianca Horse mentre va a fare la seconda pariglia esterna Batman Griff, i primi 400 metri di corsa in 29-2, svelto il ritmo imposto dai due di testa, Sympathy Trio sempre lì alle spalle dei primi, precedendo Penna Bianca Horse, Batman Griff in pariglia, gli altri tutti allo steccato con Zilla Font che viene ora apparegliato da Balsamo Leone che sposta per andare a fare la terza pariglia. Insiste Argo Spritz che dà un'altra bordata a Cleopatra Caff davanti alle tribune, vuol provare a passare Salvatore Piscoglio, 59 per la metà gara di Argo Spritz che aveva sopravanzato Cleopatra Caff che ovviamente ha fatto buona guardia allo steccato. Gli altri si staccano, Sympathy Trio rimane a una lunghezza dai primi, poi Batman Griff e Balsamo Leone, il chilometro in 1.14.3, ovviamente i primi due ora sono stesi. Sympathy Trio è lì in attesa soltanto di sferrare l'attacco, si guarda indietro Niccolò Mollo per attendere gli altri, Batman Griff si avvicina lungo lo steccato, la retta di là passata in 15.6, viene in terza ruota Sympathy Trio, guadagna di dentro Batman Griff avanti a Balsamo Leone, poi ancora Venanzo Jet quando siamo a 350 alla conclusione, Cleopatra Caff che cerca in tutte le maniere di mantenersi in evidenza, deve però ancora trottare 200 metri di corsa e gli altri arrivano, in particolare Sympathy Trio in mezzo alla pista, va di dentro Batman Griff, insiste Sympathy al largo di tutti, Batman all'interno, in mezzo alla pista Venanzo Jet, Batman Griff e Sympathy Trio, i due testa a testa fin sul palo, probabilmente Batman Griff riesce a rientrare a Sympathy Trio, poi Venanzo Jet al terzo posto, 32-3 a chiudere nell'arrivo necessariamente lento dopo gli spari iniziali, 1.16 il ragguaglio cronometrico. Daniele De Muro e Salvatore Piscoglio seminano e va a raccogliere Vincenzo Caruso Junior in sediola, Batman Griff, Mario Greco al training, Giampaolo Carlotto alla proprietà del figlio di Irving Rivarco che nel finale si impone nei confronti di Sympathy Trio e di Venanzo Jet.